Ho dei denti grandi, è un dato di fatto, lo so, lo vedo. Li ho così grandi che uno dei miei tratti più caratteristici è il segno che lasciano sul mio labbro inferiore, appoggiandosi. Negli anni, svariate persone mi hanno consigliato di aggiustarli. Se tu non avessi quei dentoni lì, saresti perfetta. Mi ricordo che la frase da piccola mi colpì a tal punto che la sera riferì l'accaduto a mia madre. Lei mi disse: "Figlia, denti grandi equivalgono a una bocca grande. E una bocca grande significa che hai più spazio per parole belle, grandi pensieri. Più grandi i denti, più grande la bocca, più grande il contenuto." Non facevo una piega. La verità è che anche mia madre ha i denti grandi. E così la madre di mia madre. Mia nonna. Mia nonna, o Oma, come si dice in olandese, è nata il 5 gennaio 1935 all'Aia, in Olanda. Era la più piccola di quattro sorelle. Delle quattro, dicevano, era la meno bella. Perché? Per i denti. Troppo grandi. Il 23 febbraio 1964 Oma ebbe la sua unica figlia, mamma. Il papà, mio nonno, morì pochi anni dopo e mamma fu cresciuta da Oma con l'aiuto delle sorelle. Erano sempre e solo loro due insieme. Anche se spesso sole, l'infanzia di mia madre con Oma è stata felice. Semplice e felice. Si sono trasferite in Belgio, a Bruxelles, per il lavoro di Oma e mamma ha cominciato la sua vita da adolescente. I denti, con lei, crescevano. L'estate dell'82, mamma, me la racconta come quella del suo primo amore. Lei aveva 18 anni e Pascal Olivier era francese e bello. I denti, in queste foto, non riesce a nasconderli dalla felicità. È nell'estate dell'88 che mamma conobbe papà, che dice sempre che la prima cosa che vide di mamma furono proprio i denti. Un sorriso e lui era già cotto. Lei aveva 22 anni, esattamente la mia età ora. Passarono la loro prima estate insieme in Italia, da dove veniva il papà di papà, nonno. Le foto di quell'estate sono piene di denti. Oma tornò a vivere in Olanda e mamma si trasferì in Italia per seguire papà. Prima a Milano, poi in Toscana, a Lucca, una delle città che avevano visitato durante la loro prima estate insieme. L'8 marzo 1998 sono nata io, il giorno della festa della donna. Mamma mi dice sempre che nessuno si aspettava nascessi femmina. E invece ero lì, e Oma dall'Olanda stette per mesi ad aiutare mamma a crescermi. Loro e i loro grandi denti. Oma è morta di cancro quando avevo 5 anni. Mamma andò da sola in Olanda a vivere con lei in ospedale. Passarono una settimana insieme, da sole, prima che lei si spegnesse. Non ricordo nulla di lei. Quello che so, lo so dai racconti di mamma. So che era una donna forte. Me lo ricorda mamma quando sono in difficoltà. Mi guarda e mi dice: "Hai i geni olandesi di ferro di Oma." Io ci credo che era forte, ci credo, ma la verità è che la mia di forza, il mio di esempio, mica lo prendo da Oma, ma da mamma. Cos'altro so? So che aveva i denti grandi, gli stessi che ha mia madre, gli stessi che ho io. Lo so, li vedo. La verità è che ci ho riflettuto tanto, a tutto, denti compresi, e dopo anni sono tornata da mamma e le ho detto: "Mamma, lo sai perché si vedono così tanto i nostri denti? Perché sorridiamo sempre." Coucou mon amour, comment vas-tu? Tu me manques. Aujourd'hui, j'ai marché pendant 2 heures et je n'ai fait que penser à toi au moment où on se reverra. Tu devras tout me raconter. Ici, tout va bien. Tu sais, j'aime ma solitude ces jours-ci. Je pense à mes choix, je pense au passé et ma maman qui me manque, comme toujours. Mais bon, c'est la vie.
Toi, tu l'as encore tout devant toi. Je me réjouis tellement de te voir. Surtout ton beau sourire, mon bébé. Allez, mon cœur, à bientôt. Ta maman qui t'aime. Bisous!